Ciao Dani, ciao a tutti. Allora, in tema assolutamente di utilizzo smodato dei chewing gum, sicuramente c'è un impatto per quanto riguarda le problematiche di quello che definiamo bruxismo, no? Quindi l'utilizzo della muscolatura orale per attività non propriamente deputate all'organo stesso, quindi parlare, masticare, deglutire. E quindi tutte quelle attività che noi facciamo stringendo i denti, sfregando i denti, stando con una rigidità muscolare e avendo parafunzioni, abitudini viziate come appunto quella di masticare chewing gum. Quindi mangiarne uno ogni tanto, magari masticandolo con i denti davanti piuttosto che con forza muscolare piena nei denti posteriori, può sicuramente aiutare. È ovvio che quanto più uno ne fa abuso, quanto più questo può impattare su problematiche e algie soprattutto muscolari, sulle quali ovviamente possiamo intervenire con diversi ausili, tra i quali ovviamente va l'utilizzo di bite qualora indicato, anche se ne sta facendo uso sempre meno per una serie di motivazioni, farmacologia, soprattutto l'atteggiamento cognitivo-comportamentale, cioè controllare questa tendenza a usare i muscoli masticatori in modo smodato, e tra la terapia farmacologica è molto in uso anche l'utilizzo, ove sempre indicato, della tossina botulinica, che riduce l'algia, riduce la quantità di fibre muscolari attivate, molto spesso riduce anche il volume del muscolo e quindi dà un effetto più estetico soprattutto per il sesso femminile.